Gli stati generali della professione vogliono definire il medico del futuro, il medico dei prossimi anni, da qui a 10, 20, 30 anni se possibile. È un medico che deve supportare una società che cambia e chiaramente tutti i cambiamenti sono difficili, però il cambiamento o si governa o si subisce. Noi non vogliamo subirlo, vogliamo governarlo, vogliamo farlo però non in maniera autoreferenziale ma con tantissime altre professionalità e professioni. Vogliamo farlo con i sociologi, vogliamo farlo con i filosofi, vogliamo farlo con i costituzionalisti e giuristi, ma soprattutto con i cittadini. E da qui sono partiti gli stati generali. Ma quello che vogliamo risolvere subito è dare risposte concrete non soltanto ai medici che in questo momento sono in servizio e che nonostante le varie problematicità che ci sono e quindi la carenza dei medici e la carenza dei contratti che non vengono rinnovati, la nostra categoria è più di 10 anni che non ha rinnovato un contratto. Nonostante tutto questo, nonostante le violenze subite dagli operatori sanitari, nonostante tutto questo stiamo cercando di dare risposte, ma la risposta più concreta che vogliamo dare è al futuro. E il futuro per noi sono i giovani medici che sono in questo momento chiusi in un imbuto formativo. Bisogna ragionare con l'università, bisogna ragionare con le istituzioni, ma rispettando tutti, ma vogliamo essere rispettati perché l'ordine è un ente sussidiario dello Stato e quindi ha una delega in questo senso data dallo Stato e vogliamo essere ascoltati per poter dare il nostro contributo.